Facciamo piazza pulita degli OPT E' già la seconda volta No, è sceso, è sceso, è sceso, è sceso, è sceso Preso, preso, preso Ha preso, ha preso Non abbiamo un passerego? Ha pusciato il carro, grazie Ale, gg Prego Scopata che sopra Ma no, tagliati, no Oh, oh Mi devi dar tempo Sennò sarà un pia, mamma mia I AM THE BUSH OHHHH Ma hai cazzo stasso che sono i riscaldi, mi salio Scusate un attimo, no Guardate questa ki, perchè è con la Semtex Ucciso da Semtex in realtà, se c'è scritto Io vorrei capire Aspetta, ma questo ho scopatissimo qui Ma dai, dai Inversione Ma volto a capire, Daniel